Molto bene, allora sono con Joao Pinto. Joao, stasera un derby come non si vedeva da un po', e soprattutto una cosa molto strana perché anche Bassano ha perso in casa Sì, e quindi avete perso l'imbattibilità un po' tutti e due, ha perso con Viareggio e alla fine Trissino è il campione d'inverno, ma secondo te la finale scudetto è già scritta? può essere anche questa, eh. Valdagno, complimenti, ha fatto una gran partita, un bel derby, bel tifo. Non sapevo che Viareggio aveva perso, pensavo che avessimo perso la Coppa Ha Italia. perso Bassano. Bassano non sapevo perché Vabbè, quello che è stato un po', te lo do in anteprima. quello che è stato un po' cucinato pensava che era un po' diverso. Quindi guarda, a me è sorpresa, non so cosa dirti. Pensavo che avessimo perso, di quello che ho visto durante la partita, ho collegato un po' di cose e ho sbagliato. Complimenti a Valdagno e mi ha preso sorpresa, non sapevo. Va bene, ti ringrazio, anche perché non è facile dopo quando perdi venire a fare le interviste. No, io so. Sei tranquillissimo. Anche prima, permettimi, ti abbiamo visto scambiare anche due parole con Chico No, dietro. stavo facendo i complimenti perché non è facile. Valdagno non giocava da 20 giorni, è arrivato con un grande ritmo. Sono molto bravi, giovane, bene. Complimenti veramente. Noi abbiamo fatto la nostra partita, potevamo fare un po' meglio. Non siamo stati un po' magari all'altezza di un derby, ma fa parte. Guarda, sono un po' stupito che non sapevo queste cose che mi hai detto. Vabbè, e comunque siete comunque campioni d'inverno. Ah, ma noi non ci. Beh, in bocca al lupo, sempre buon lavoro, in bocca al lupo per il tuo Crepi, complimenti. Ciao, grazie.